E allora eccoci qua nuovamente in diretta nello studio di TV7 Match per parlare di autonomia. Il 22 ottobre del 2017 i veneti sono andati a votare, veneti e anche lombardi a dire la verità, e il risultato è stato praticamente unanime, alta l'affluenza alle urne, il sì ha vinto in maniera marcata ed è iniziato questo iter. Allora, io dicevo 12 mesi e 12 milioni di euro. Morosini, io inizio da lei, perché lei sul discorso del referendum, insomma, diciamo che la sua storia... sono il colpevole. È il colpevole. Sì, sono il colpevole di questo referendum, vogliamo proprio dirlo, e fa bene ad anticipare il punto di partenza a questo fatto. Sì, perché si è votato il 22 di ottobre dell'anno scorso? Si è votato perché un movimento non rappresentato in quel momento nella istituzione regionale, che è Indipendenza Veneta, che io ho fondato assieme ad altre persone, si è messo di impegno, ma veramente di impegno, a portare avanti l'idea di un referendum per un voto sull'indipendenza del Veneto. Certo, il vostro quesito era un quesito diverso. Raccolte firme nelle piazze, 100.000 firme, un lavoro di 2 anni. Dopodiché abbiamo elaborato un progetto di legge, l'abbiamo portato in Consiglio regionale con una bella manifestazione, con 7-8 mila persone, una cosa straordinaria, l'abbiamo consegnato, è rimasto là in Consiglio, guardato con sospetto un po' da tutti, poi un consigliere l'ha fatto proprio, e questo consigliere, dobbiamo dirlo, è Valdegamberi, perché e l'ha fatto Stefano tra l'altro per ragioni, potremmo anche disquisire, perché la storia, il professor Casen, che è uno storico, è paradossale, perché il buon Valdegamberi, senza nulla togliere la sua iniziativa, l'ha sposato perché? Perché era arrabbiatissimo nel febbraio di quell'anno, in quanto c'erano state nel 2013 le 2011 scusa, le elezioni, e lui era stato praticamente trombato, gli avevano promesso che quello che era il suo posto, insomma si è trovato da solo, e per dispetto un po' nei confronti del centrodestra, che l'aveva emarginato così, ha pensato bene di fare un gesto politico clamoroso, di fare proprio, ha sposato il progetto di legge. Da lì è partito tutto un iter istruttorio del progetto di legge, il famoso 342, e questo progetto, sostenuto poi dagli ordini del giorno dei consigli comunali, partiti lentamente, che avevamo preparato noi di Indipendenza Veneta, che sono arrivati a un certo punto quasi 300, e allora che cosa è successo? Che i consigli regionali hanno preso paura, hanno detto questa cosa spinta dall'esterno, 3 consigli provinciali che rappresentavano, anzi 5 consigli provinciali su 7, quasi 300 comuni, 100.000 firme, hanno dovuto mandare avanti l'istruttoria. Quando è arrivata ormai al voto in aula questa proposta di legge 342, e qualcuno ha pensato bene di attenuarne l'impatto politico, perché effettivamente era tanto forte, difficile da metabolizzare politicamente, e venne fuori un progetto di legge 392, scusate, che era quello che poi conteneva una proposta di referendum sull'autonomia con 5 quesiti. Poi sappiamo che sono state approvate entrambe le proposte di legge, abbiamo la legge 15 e la legge 16, le leggi vengono impugnate entrambe dal governo nell'agosto del 2014, quindi nei tempi del governo Renzi, democratico, però non voleva che il Veneto votasse su nulla, ricordiamolo a beneficio della storia. Il voto in Corte Costituzionale andammo nell'aprile del 2015, io andai a difendere entrambi i progetti, ma soprattutto l'idea del voto, che in una realtà, professore, di democrazia, il voto non deve essere mai temuto, il voto consultivo in particolare, anche sul referendum dell'indipendenza. Perché impedire a un popolo di votare? È gravissimo, questa è democrazia illiberale, con venature autoritarie, e a me non va bene. Detto questo, si arriva in Corte Costituzionale, io dico sempre, la Corte Costituzionale vi racconto degli aneddoti perché alla gente piacciono. No, quando io ho parlato avevo a distanza, come tra me e il professor Casen, il giudice Amato, che noi conosciamo, Giuliano Amato, mi guardava, e dico sempre, in modo terrorizzato, e sì che parlavo in modo civile, corretto, nella dialettica di un processo, nell'alta sede, e questo diceva praticamente con i suoi occhi: ma cosa viene a dire questo? Parlare di un referendum sull'indipendenza era come bestemmiare nell'Olimpo degli dei, no?
E invece bisognava introdurlo questo argomento, l'abbiamo introdotto e la Corte fece un passo in avanti, bocciando il referendum sull'indipendenza. Sapevamo che finiva così, però è stata una intelligente provocazione. E invece votando il referendum, ammettendo però dei 5 quesiti solo uno. Quello che diceva in fondo, non è, il quesito non è che la ripetizione del 116 della Costituzione che dice entro il perimetro definito dall'articolo 116 l'autonomia può essere concessa. Certo, certo. Allora, Borona, è passato un anno, a che punto siamo allora? Ma siamo a un buon punto perché prima di tutto bisogna tenere presente che se siamo, questa è la ricostruzione ed è verissimo, se siamo arrivati qui e quindi siamo arrivati al fatto che oggi c'è un governo, c'era già il governo prima di centrosinistra che ha dovuto in qualche modo all'ultimo momento, no, sottoscrivere questo accordo, questo preaccordo, perché aveva capito che il contesto e il consenso sull'autonomia del Veneto era talmente grande e in previsione delle politiche pensava di recuperare qualche punto percentuale. È arrivato ad oggi con un governo che insomma diciamo così tra virgolette è amico, perché c'è stato quel referendum il 22 ottobre, cioè il 22 ottobre è avvenuto qualcosa. Il voto secondo voi era indispensabile per avviare questo iter? Non c'è dubbio, se qualcuno torna indietro un po' con la memoria a quel momento, cioè quando è stato il momento del referendum, io ricordo benissimo la prima regione che quasi ci trattò con sufficienza fu l'Emilia Romagna, no? Facendo vedere che loro bastava sedersi lì, discutere, bastava semplicemente mettersi lì e a fare due righe su una carta e l'accordo si faceva. Cosa serviva buttare via i soldi, fare il referendum? Non perché quello che avevano paura è quello che è avvenuto il 22 ottobre. Quello che avevano paura è che un popolo finalmente non si autodeterminasse nel riconoscimento di un'identità, perché poi alla fine è quello, e dicesse che l'autonomia è il riconoscimento che è un popolo, cioè io sono veneto e voglio che la mia regione abbia potere decisionale sul nostro futuro. Loro l'avevano percepito, avevano bene, e questo per chi da tanti anni, seppur io qualche anno meno, però da tanti anni combatte su questo, l'avevano percepito da sempre, cioè non è una cosa che si è percepita il 22 ottobre. Nel corso dei decenni antecedenti, quando le battaglie, io dico della Lega perché faccio parte della Lega, si sono sempre portate su quel contesto del riconoscimento dell'autonomia, dell'indipendenza del Veneto, erano sempre state osteggiate perché sapevano che in fin dei conti c'era un altissimo consenso nel popolo. Il 22 di ottobre è stata scritto la parte più importante, perché finalmente quel voto lì ha reso possibile un viatico che secondo me non avrà ritorno, cioè è un viatico che a naturale conseguenza è quella di arrivare all'autonomia, non so dirvi se un mese prima o un mese dopo, perché sappiamo benissimo che i ministeri i paletti li mettono, ma sicuramente non si può tornare indietro. Guardi, sono talmente certo della forza di quel 22 ottobre che vedremo la firma sull'autonomia, sui decreti autonomia, che oggi in discussione c'è una delega al governo per fare più veloce. Trasferiamo direttamente la delega al governo su quello che è la trattativa. Però adesso, siccome si sono accordate altre 7 regioni assieme al Veneto, probabilmente la stesura della legge diventa un po' più... Chiedo scusa però se posso precisare, perché Boron sta dicendo una cosa che è superata, tra l'altro mi permetto di citarla perché l'ho sentita poche ore fa, anzi qualche giorno fa, la ministra Stefani, e la questione della delega appare definitivamente archiviata, perché contiene, intelligente come idea, la legge delega, perché avrebbe consentito di approvare, diciamo, le linee guida e poi delegare al governo, appunto questa legge si chiama delega, l'attuazione con i decreti, però l'attuazione potrebbe prevedere tempi anche piuttosto lunghi. Se cade sto governo va in mano ad altri governi, hanno la stessa sensibilità, forza, e quindi pare sia definitivamente archiviata la questione. Il problema però è comunque da vedere tecnicamente, perché l'articolo 116 prevede
una procedura con una fonte rafforzata, cioè con legge ordinaria, e quindi la legge delega esponeva anche al rischio di una impugnazione avanti alla Corte Costituzionale, quindi c'era anche un profilo di rischio in questo senso, quindi meglio seguire la strada del 116 come indicato. Certo, ma dopo parliamo anche delle tempistiche, di quelle che saranno le tempistiche, certo, ma volevo coinvolgere il rappresentante degli enti locali per capire i comuni che cosa si aspettano, qual è l'autonomia che vorreste voi? I comuni vorrebbero innanzitutto partire con un'autonomia che gli è stata tolta negli ultimi 7 anni, da quella finanziaria che ormai siamo messi veramente ridotti a lastrico. Fortunatamente, grazie anche a 2 sentenze, quest'anno c'è stato lo sblocco degli avanzi di amministrazione, e questo è stato respiro per noi, anche se è arrivato un attimino in ritardo, perché nei prossimi 2 mesi noi dovremmo investire tutto quello che abbiamo messo in conto corrente nei precedenti 10. Ed è un po' difficile per noi, soprattutto per enti come il mio, per esempio, che è al di sotto del minimo come risorse del personale. Ed è difficile far fronte a progetti, a mettere in cantiere progetti, fare gare, eccetera eccetera. Però io credo che questa sia la strada giusta, è una strada che penso tutti i comuni hanno appoggiato già in tempi ancora prima che si sapesse che si arrivava al giorno del referendum, ma ancora di più quando è arrivato quel giorno fatidico che a prescindere di colori, se non per faziosità, insomma tutti quanti hanno partecipato, perché alla fine stiamo parlando di una regione, la nostra regione, stiamo parlando di un'autonomia che credo e ne sono certo che una volta che la regione Veneto avrà possibilità autonoma di scegliere su le varie tipologie, sui vari materie, no? Queste saranno a loro volta anche lasciate nei dovuti modi, nelle dovute possibilità anche agli enti locali. Non per ultimo, come ho detto, la possibilità di spesa che ci è stata tolta negli ultimi anni. Certo, quindi con grandi limitazioni. Palmerini, in tutto questo l'Europa che ruolo ha? Riguardo ai processi di autonomia interna non ha sostanzialmente parola l'Europa. Io vorrei tornare sul problema però dell'autonomia, perché vorrei fare alcune considerazioni. Noi siamo in un paese, siamo governati da uno Stato, chiamiamolo così perché preferisco come concetto, perché proprio l'amministrazione statale di origine sabauda che proprio non funziona, dove le buone idee spesso si tramutano in incubi, no? Quindi adesso è passata la linea per cui queste 23 competenze previste dalla Costituzione, che fra l'altro già prima la potestà regolamentare è di competenza esclusiva della Regione, e fino ad oggi le Regioni non hanno sfruttato questa loro possibilità, e praticamente è stato stabilito nel patto, che andrà presentato come disegno legge il 22 di ottobre, poi bisognerà andare al Parlamento, passerà un altro anno, 2 anni, quindi non è domani mattina che arriva. Dicono che forse per gennaio. Sì, vabbè, speriamo che il governo duri. Voglio dire, io sono a favore del trasferimento di queste competenze, che poi comunque non è un'autonomia ma è una delega sempre ritirabile, però ben venga. Il problema qual è? Che è passato il criterio per cui il finanziamento di queste competenze verrà fatto attraverso una compartecipazione dell'IVA e dell'IRPEF. Ora, il 116, quindi risorse non certe, perché variano nel tempo, e soprattutto bisognerebbe andare a vedere che cosa effettivamente costano queste competenze, no? Quindi è caduta la partita del costi standard, che la Stefani ha detto si faranno nel corso degli anni. Questa cosa è molto pericolosa, perché noi rischiamo di trovarci a dover avere le competenze e non avere i soldi.
perché se tu fai un discorso di competenze standard, allora devi andare a limare chi spende troppo e magari ti avanza qualcosa per chi spende troppo poco. Se invece passa così com'è, si rischia che ci troviamo a dover fare le cose e non avere i soldi perché ti devi prendere la compartecipazione che non è sufficiente. L'articolo 116 dice esplicitamente che le competenze assegnate, diciamo trasferite alla regione la regione deve disporre di fondi sufficienti per espletarle, quindi non una compartecipazione. Ma allora cosa viene fuori da tutto ciò? Che se nella migliore delle ipotesi avremo queste competenze a livello regionale e avremo i fondi per gestirle, cosa che io penso alla fine verranno meno, tutto ciò non influenzerà minimamente la tassazione dei veneti. Cioè la gente è andata a votare pensando che con l'autonomia avrebbe pagato meno tasse, assolutamente non c'è questo sul piatto. E allora la domanda diventa poi, ma perché al di là del costo del referendum, che adesso sappiamo che il colpevole è stato Morosini, sto scherzando, come mai che non era obbligatorio, no? Bastava che la regione chiedesse agli enti locali se erano d'accordo e poteva iniziare la trattativa. Quando è che poteva farlo? Fin dal 2001. La domanda è, adesso abbiamo proprio questa settimana che la Regione si è decisa di sfruttare la competenza regolamentare che ha già in Costituzione per il discorso delle scuole, dove forse un domani si insegnerà un po' di questa storia tipo Lepanto, no? Poi vedremo perché bisogna pagare gli insegnanti eccetera eccetera, ma intanto si è decisa, ma non c'è ancora un trasferimento di competenze, ergo si poteva fare anche prima, si poteva fare 2 anni fa, 5 anni fa, 10 anni fa, 18 anni fa, 17 anni fa, cioè noi siamo immobilizzati da una classe dirigente che sta giocando con una materia che non conosce e non governa, perché tutte queste competenze a livello regolamentare sono già della Regione, ma la Regione non le ha mai esercitate. Certo, e quindi è molto, io sono abbastanza preoccupato di come si stanno svolgendo le cose, per la verità. Certo, rispondiamo dopo anche Morosini. Non è proprio così sulle competenze, perché a livello regolamentare fra quello che c'è scritto e poi quello che avviene veramente, no, c'è sempre un grande spazio. E sappiamo benissimo che le competenze ci sono quelle in forma esclusiva, quelle concorrenti, la sanità è la delega più emblematica del trasferimento diciamo di competenza regionale. Ma posso assicurarvi che non è una delega in autonomia, perché sotto il profilo del controllo basta che agiscano sul riparto, su quello che sono il riparto, le forme del riparto, come devi spendere i soldi del riparto e ovviamente su qualsiasi voce che tu vai a intervenire non hai la possibilità di intervento. Pensiamo a quando c'è stata la questione, no, dei vaccini, ad esempio, dove la regione Veneto era l'unica che aveva una legge ben precisa, che aveva dati nazionali riconosciuti, perché è l'unica che ha un'anagrafe vaccinale elettronica, e definiva che la copertura era fra le più alte, eppure l'autonomia certo. te ne infischi. Cioè, il problema dell'autonomia è arrivare a forme di autonomia riconosciute dalla Costituzione, perché questo è l'alveo, in questo momento ci si muove, definite con una legge e trasferite con una legge e trasferite ovviamente con i budget finanziari, che sono quelli di funzionamento delle deleghe, ma dall'altra parte anche con la riscossione diretta della parte fiscale, ti mette più al riparo da quello che può essere un dirigente che si alza la mattina o un governo che non ti è amico e che cambia idea, perché è vero che è stata utilizzata la delega regolamentare sull'accordo di lunedì col ministro, ma teniamo presente che quel ministro insomma è un ministro in quota diciamo Lega, quindi diventa più facile la collaborazione e il colloquio, ciò che non avveniva con i governi precedenti. Cioè io vorrei che avessimo sempre ben chiaro di quello che è avvenuto prima di rimarcare quello che non è ancora avvenuto, perché il 22 ottobre è avvenuto un referendum con una grande ovviamente consenso,
non perché ce l'hanno concesso facilmente, andate e vediamo cosa pensate, perché a una settimana dal voto un'associazione, una persona mandata politicamente, ben precisamente da qualcuno, ha posto un ricorso al TAR per far bloccare l'iniziativa referendum con schede già stampate, con i seggi elettorali già ben definiti. E tanto per dire, perché io mi ricordo quando si preparava e si organizzava il referendum, le prefetture non hanno nemmeno messo a disposizione le urne, non hanno messo a disposizione le matite, non hanno messo a disposizione nessuno strumento per celebrarlo. Abbiamo dovuto far gare d'urgenza le ultime settimane per acquisire le matite copiative. Ecco, quindi quando è avvenuto ciò che è avvenuto col referendum ha bisogno di rispetto, perché in quel momento lì, con tutte le fatiche che sono state fatte nel corso degli anni da tutti, hanno dato un risultato importantissimo, che da quel risultato, guardate che ciò che è avvenuto quel 22 ottobre mette in difficoltà tutti quelli che verranno nel perseguire la strada della vera autonomia. Certo, sentiamo anche Morosin che vuole intervenire. Credo sia veramente importante quello che ha detto adesso Boron, proprio è un fatto politico, perché non si voleva a Roma che il Veneto votasse. Questo non importa poi anche la distinzione tra il voto su indipendenza e quello su autonomia, ha perso di rilevanza in quella fase, per me è ancora importante in prospettiva, ma in quella fase perché il voto del Veneto da solo, poi per loro fortunatamente si è aggiunta la Lombardia, che però abbiamo visto anche come partecipazione, come risultato era diverso, ma il voto del Veneto, andate a vedere i commenti dopo il 22 ottobre degli editoriali della stampa, tutti preoccupatissimi, increduli, il 98,2% dei veneti ha detto sì a sto referendum, è un significato politico che va oltre, con un'affluenza maggiore delle politiche, cioè delle elezioni politiche, ha un significato politico dirompente, 98,2%, e quindi quel fatto là oggi ci consente di trarre un giudizio. È vero, condizionerà per molto tempo e non basterà, perché l'Italia, al di là degli attori della trattativa, io voglio spendere una parola di simpatia e di sostegno alla ministra Stefani, ma spendo le sue parole perché l'ho sentita, ripeto, qualche giorno fa, mi diceva che 3 ministeri, ed ho anche una notizia, credo che la Erika Stefani non se la prenda, anzi me ne ha parlato con confidenzialità. La bozza di intesa da presentare, quindi il progetto di legge, è pronta, quindi il suo ministero l'ha redatta, lei aveva detto prima del 22, dice io vorrei a un anno presentarla. Esatto. Attualmente è interloquita perché 3 ministeri, uso testualmente le sue parole, hanno dubbi per singole materie. Questi ministeri sono, guarda caso, sanità, guarda caso infrastrutture e guarda caso il Ministero dello Sviluppo Economico, il MISE. Questi 3 ministeri sono quelli che la ministra non lo dice perché immagino per ragioni di cortesia istituzionale, ma lo posso dire io. Quindi l'avversario primo col quale deve combattere la nostra ministra veneta, dico nostra perché se non porta avanti sta battaglia, ma siccome è una persona onesta di cui mi fido, anche se io voglio indipendenza e voglio autonomia, però la sosteniamo lo stesso, è la sua burocrazia, è la burocrazia dei ministeri, perché quell'atto politico non riescono a metabolizzarlo, e questo è il punto. Quindi noi dobbiamo anche pensare, e le offro un elemento di analisi così andiamo avanti con qualche notizia in più, che nella famosa preintesa che avevano sottoscritto il 27 febbraio sulle 5 materie Bressa per il governo e Zaia, prevedeva una cosa che pochi giornali hanno rilevato, che invece è importante, questa voluta dei ministeri, la durata. Questo accordo, questa preintesa generica sulle 5 materie prevedeva che l'accordo ha durata decennale, che si può procedere al rinnovo all'esito della verifica, oppure all'eventuale rinegoziazione o alla cessazione definitiva dell'intesa. Testuale, o alla cessazione, cioè questi hanno messo non le mani avanti, mani, piedi, procedure, tutto, quindi vuol dire io non mi fido, quindi le do una nota politica, l'Italia non è nelle condizioni politiche, istituzionali, economiche, di cassa, perché cedere le competenze, le materie vuol dire cedere il personale, le risorse, vuol dire destrutturare un apparato statale che ha il controllo a 360 gradi, dando a quelle regioni che ne hanno capacità l'amministrazione diretta. Questo vuol dire perdere potere. Roma non se lo può permettere. Certo. Abbiamo un telespettatore che vuole intervenire. Buonasera, gentilmente, se dice il suo nome e da dove chiama.
Sì, buonasera a tutti, sono Luciano Novella e telefono da Castelfranco Veneto. Può ripetere per cortesia perché l'abbiamo sentita male. Luciano Novella da Castelfranco Veneto. Luciano, bene signor Luciano, prego. Niente, volevo solo intervenire su questo tema, ma sappiamo benissimo che per ottenere questo referendum è stata una battaglia molto forte e alla fine comunque il popolo ha risposto come si aspettava. Però poi adesso che dobbiamo mettere in pratica le cose ci rendiamo conto che i tempi saranno lunghissimi, no? Anche a livello tecnico e a livello amministrativo, per poi vederla anche in pratica questa autonomia. Quindi parliamo di anni prima di vedere delle cose vere e proprie. Cosa che secondo me però sfugge soprattutto anche attualmente alla Lega, nel caso, visto che è il governo della regione, è che dobbiamo agire sull'identità del popolo veneto. Perché se noi non andiamo sull'identità e creiamo questa base di conoscenza della propria storia e cultura e consapevolezza, un domani che passa o cade un governo o cambia un partito, finisce tutta la storia. Quindi se vogliamo che il Veneto resti sempre Veneto, indipendentemente dal partito che porta le opzioni per migliorare ovviamente o che sia l'autonomia, o magari, ma quella è già una cosa molto molto più complessa che è l'indipendenza, però ci vuole sempre una forte identità. Se il partito dominante attualmente in Veneto, se gli altri minoritari, se la sinistra oppure i stessi comuni non fanno identità, non si può costruire, sia se parliamo di indipendenza, un popolo, quindi uno Stato senza la propria cultura, sia se parliamo di una ampia, ampissima autonomia senza identità, dura poco, perché la gente tanto fa votare uno che fra 3 anni vota un altro, e se quell'altro ha le idee completamente diverse, cosa succede? Ad esempio adesso la Rubinato sta cercando di fare una festa per quanto riguarda il discorso del referendum e per portare l'identità anche nella sinistra in modo che sia una cosa trasversale questo discorso dell'identità. Però se non c'è questo concetto di creare comunque che sia un popolo veneto autonomo oppure un popolo veneto indipendente su un nuovo Stato. Grazie. Grazie signor Luciano. Grazie signor Luciano. Allora, questo concetto di identità è un qualche cosa di, tra virgolette, indispensabile. Beh, intanto vorrei fare chiarezza una volta per tutte ripetendo quello che dice l'ha detto la Corte Costituzionale a più riprese, compreso quest'anno, quando quest'anno ha cancellato la legge 28 che riconosceva ai veneti i diritti della Convenzione quadro sulle minoranze nazionali, cioè lo stesso trattamento dei sudtirolesi, quindi non confondiamo l'ente regione. Ecco, la Corte Costituzionale ha ribadito ancora una volta il concetto per cui i residenti di una regione non sono un popolo in senso etnico e una regione non può, perché è un braccio amministrativo dello Stato, rappresentare un popolo in senso internazionale. Infatti io, tanto per poi quest'anno, perché siamo talmente ignoranti della nostra storia che anche quelli che la coltivano, noi veneti intendo, non la conoscono. Sono stato per puro caso informato da un amico a Marano Lagunare, che si trova in regione Friuli Venezia Giulia. Lì la parlata veneta è riconosciuta e ci sono i cartelli in bilingue, cioè fanno il consiglio comunale in lingua veneta, cosa che in Veneto non esiste. Allora io domando, ma dov'è la Regione Veneto? Infatti la Regione Veneto ha lasciato cancellare con improvvisazione la legge 28 e noi abbiamo denunciato la Regione Veneto e lo Stato italiano alla Corte del Consiglio d'Europa, alla Corte, al Comitato dei Ministri, e a marzo del 2019 ci sarà il procedimento. Perché? Perché c'è stata la violazione dei nostri diritti umani. I veneti sono un'identità che va ben oltre i confini della Regione e non tutti quelli che sono residenti ovviamente sono veneti, perché ci sono anche un 13% di
immigrati, ci sono gli immigrati del sud, italiani, quindi l'identità veneta, la lingua veneta sono cose nettamente distinte da quello che è il problema dell'autonomia. Certamente se tu hai l'identità e la lingua puoi anche sapere chi sei, da dove vieni, dove vuoi andare e avere la forza per portare avanti le istanze autonomiste, altrimenti a Roma potrebbero dire beh, ma se lo diamo ai veneti perché non dobbiamo andare là, e quindi non lo diamo a nessuno, in virtù dei principi unitari della nazione italiana, di tutte queste belle cose che a scuola ci hanno insegnato. Quindi è fondamentale il discorso dell'identità. Per chiudere, visto che me l'aveva chiesto all'inizio, Aggregazione Veneta è nata sulla spinta della legge 28 proprio per rappresentare l'istanza identitaria, la rappresentanza legale. Poi abbiamo scoperto che in realtà la minoranza veneta, in quanto minoranza autoctona, è già riconosciuta dal 94, quindi la legge del 2016 che è stata cancellata in realtà non faceva che ripetere una cosa già scritta nella legge del 94, quindi noi siamo la rappresentanza dell'identità veneta in termini legali, internazionali, per questo siamo al Consiglio d'Europa. Grazie Palmerini. Abbiamo un altro telespettatore che vuole intervenire. Vuol dirci che lei il nome, da dove chiama gentilmente? Sì, buonasera. Prego. Mi chiamo Francesco e chiamo dalla provincia di Padova, da Albignasego. Prego signor Francesco. Allora, io ho sentito i suoi ospiti e mi sembra che diciamo, chi parla chiaro dice una cosa solo. Prima cosa, questa non è autonomia, questa è un decentramento che oggi ti do e domani ti tolgo. Prima cosa. Seconda cosa, nessuno ha il coraggio di dire, ma tranne diciamo qualche testo che ho letto da parte dell'avvocato Morosin, che il principio di autodeterminazione vale sopra qualsiasi legge, e quindi la differenza che abbiamo tra i nostri amministratori e quelli della Catalogna è che loro per gli ideali vanno in galera, i nostri puntini. Quindi io sono andato a firmare il referendum per l'indipendenza, non per l'autonomia, anzi per questa autonomia. E ultima cosa, e poi lascio la linea anche a altri, Grazie. i soldi del Veneto servono per mantenere altre latitudini, quindi non ci daranno mai nulla. Grazie e ascolto la trasmissione. Grazie signor Francesco. Francesco è pessimista, diciamo, e questa autonomia così com'è non gli piace Borona. Perché dice è un decentramento alla fine, non è una vera autonomia. Beh, a parte che il vero accordo di autonomia non so, dobbiamo ancora vederlo, certo. Quindi parlare di cose che non si sono ancora viste, forse parlava del preaccordo che era stato fatto dal governo precedente, che l'ho detto fino all'inizio, insomma era un preaccordo fatto in tutta fretta sull'onda delle elezioni politiche imminenti, e per il quale oltretutto invece di 23 materie si ridusse a 6 e quant'altro. Però guardate, io nel vedere anche l'altro giorno la regione Piemonte, no, che non si è mai mossa prima, con Chiamparino che tutto di un colpo dice ma non può essere una via preferenziale per il Veneto, l'autonomia, ma non è giusto, ma anche noi, ecco, io sono convinto di quel che dico, che c'è sempre un spartiacque nella storia, no? C'è sempre un momento in cui la pagina si gira, inizia un percorso, cambia, e il 22 ottobre ha determinato un modo diverso di affrontare il problema oggi in ambito istituzionale. Cioè qui il problema, ovvio, per chi ha la passione dell'indipendenza, e lo dico onde che non ci siano equivoci, piacerebbe anche a me, però per chi ovviamente oggi nella situazione in cui ci troviamo la discussione sull'autonomia non è più possibile evitarla. Non è più possibile evitarla, cioè il fatto che e molto probabilmente c'è un motivo per cui quei 3 ministeri che sono stati menzionati prima creavano o creano, io ho preso la notizia adesso, insomma, che sono quelli che starebbero creando qualche problema. Sono 3 ministeri che non sono governati dalla Lega e
ovviamente quando hai un viatico, e la storia ti segna però un viatico ben preciso, poi l'obiettivo lo porti a casa. L'ha fatto con il risultato del 22 ottobre, che se non ci fosse stato un Consiglio regionale con una maggioranza ben precisa, ben forte, che ne determinava le battaglie e i ricorsi e le impugnative, e affronta e vai avanti e fallo, non ci saremmo mai arrivati, perché negli anni passati la discussione è sempre stata molto sterile proprio per questo, perché le diverse anime politiche avevano portato a bloccare questa possibilità. Siamo arrivati al referendum perché c'era un Consiglio regionale con una grande maggioranza politica della Lega che ne ha potuto determinare lo svolgimento. Io credo che anche politicamente, anche su quello che è lo Stato centrale, il fatto di avere una Lega forte al governo possa in qualche modo, anzi porterà in qualche modo un risultato sicuramente verso l'autonomia, che quando vedremo e potremo discutere in quel momento i documenti che saranno ufficiali per la firma, allora potremo magari dubitarne. Io penso che però raggiungere quell'obiettivo sia determinante magari per fare discorsi successivi a un gradino superiore, però non possiamo parlare di aver tutto se non abbiamo neanche il minimo di quello che è il ragionamento. Nel momento in cui il Veneto avesse la possibilità di governarsi nelle materie che sono definite dalla Costituzione, con le risorse specifiche che devono essere trasferite, io sfido chiunque a tornare indietro poi, o a porre la discussione nel tornare indietro. C'era una domanda venuta da un telespettatore, se ce la fanno vedere di nuovo in regia, così vediamo di rispondere. Vediamo se la regia riesce a riproporre. Non l'ultima, la penultima. Il penultimo messaggio che è stato inviato da un telespettatore, se non ricordo, non l'ho, sì, un attimo solo che viene recuperato il... Una nota incuriosisce, perché adesso c'è una corsa in tutte le regioni a chiedere l'autonomia, anche il Molise che ha 300.000 abitanti, quindi è un terzo della provincia di Padova, immagino che presenterà un progetto di autonomia. Mi viene in mente, e il professore mi può aiutare, quella parte dove il Manzoni quando dice c'era la piazza gremita e quelli davanti per vedere meglio si alzarono sui tacchi, si alzarono in punta di piedi, e quelli dietro di sequenza si alzarono ugualmente. Se stavano tutti più comodi vedevano la stessa medesima cosa. Esatto. È probabile che autonomia per tutti, come qualcuno incautamente ha detto ed è il governo, sia probabilmente autonomia per nessuno. E però la Costituzione dice una cosa diversa, un'autonomia differenziata è per chi è in grado di governare le materie e le funzioni che sono individuate nella Costituzione, e credo che siano poche le regioni che abbiano le capacità, l'organizzazione, le risorse, anche forza politica per governare queste materie. Quindi pensiamoci un attimo che chi dice autonomia per tutti probabilmente vuol dire autonomia per nessuno. Infatti il ministro Stefani ha detto chiaramente che quando ha aperto il tavolo di trattativa per l'autonomia, cioè, le uniche regioni che si sono presentate, 8 sono attualmente, ma detto hanno chiesto, ma le uniche regioni che si sono presentate e hanno portato avanti è il Veneto e la Lombardia, perché nemmeno l'Emilia Romagna ha fatto atti concreti. In Emilia Romagna non c'è nemmeno una delibera di giunta che indirizza. Però è una di quelle che scalpita di più, dice la Stefani. Ecco qua che è arrivato il messaggio, lo riproponiamo. Dice: perché la Lega che ha votato la legge 28/2016 poi l'ha lasciata venisse cancellata? Io ho visto che la legge l'ho scritta, perché sono stato io il padre di quella legge. Io ero in Corte Costituzionale, avevamo chiesto alla Giunta di far presente alla Corte Costituzionale che i veneti vengono discriminati su molti aspetti, per esempio la lingua. La lingua veneta è riconosciuta dal Consiglio d'Europa, riconosciuta nella tabella delle lingue, ma non viene riconosciuta dall'Italia. Viene riconosciuta anche come parlata dalla Regione Friuli Venezia Giulia, e abbiamo fatto presente a Zaia che per esempio nei punteggi universitari e delle scuole superiori c'è una discriminante verso gli studenti del Veneto, dimostrata addirittura dai test internazionali fatti dall'OCSE, e via discorrendo. Basta guardare il numero di prefetti veneti che ci sono in Italia, cioè 1,
per esempio, oppure le alte cariche burocratiche. Noi siamo proprio un territorio colonizzato. Di tutte queste noi abbiamo mandato un dossier alla Giunta, la Giunta non ha fatto presente attraverso il suo avvocato Bertolissi di nulla di tutto ciò. L'avvocato Bertolissi in Corte Costituzionale ha detto alla Corte, io ero lì presente, c'è il video registrato, questa legge non serve a niente. Ed era la legge che riconosceva i diritti umani, cioè bilinguismo, insegnamento della storia, della cultura, i posti riservati nell'amministrazione pubblica, cartellonistica stradale, canali in lingua veneta. Tutto ciò è stato cancellato perché la Regione Veneto non ha voluto difenderla. Allora, adesso facciamo rispondere a qualcuno, se qualcuno, perché su questo Zaia non si è mai pronunciato. Sentiamo Borone come... Ma io, guardi, non è che voglio entrare nel contesto di una legge specifica, perché ce ne hanno bocciata una anche l'altro giorno solo per il fatto che abbiamo detto mettiamo la bandiera veneta su tutti gli edifici pubblici, no? Anche lì siete riusciti a far cancellare la legge precedente. Guarda, faccio parte di quella cultura che è meglio qualcosa piuttosto che niente, no? Ecco, quindi il problema è sempre questo. Io sono partito dicendo, sono 27 anni che faccio battaglie politiche non per l'autonomia ma per molto di più del Veneto, e il primo atto concreto che dice si è autodeterminata la coscienza di un popolo dicendo io sono Veneto, l'autonomia, perché non è vero che è una questione di soldi, perché io non credo che i veneti siano andati a votare per una questione di soldi, ma sono andati a votare per un fatto ben preciso, per dire ne abbiamo le scatole piene che per decidere qualsiasi cosa ci deve essere la manus longa dello Stato che poi fa le cose fatte male, no? Noi sappiamo farle meglio. E si è arrivati finalmente a un atto concreto che è quello che in qualche modo è per il motivo per cui poi tutte le altre oggi scalpitano e corrono dietro, se non sarebbe stato così. Quindi dobbiamo anche prendere la parte positiva e quella che effettivamente è concreta e portare a casa qualcosa, perché poi alla fine non vorrei che si facesse quello che per 27 anni io non ho sentito, che nel puntare alla Luna e non potendoci mai arrivare nessuno più ci crede e si affievolisce anche la questione dell'autonomia, no? Perché poi alla fine se io dico indipendenza o niente e non la raggiungo, il problema è magari che qualcuno non ci crede neanche più all'indipendenza, cioè si ottiene l'effetto opposto. Il fatto di dire io credo all'indipendenza ma ottengo l'autonomia, magari qualche cuore lo scalda di più, cioè magari qualche cuore insomma batte più forte. Dopo magari diciamo qualcosa su questo. Un telespettatore? No, non abbiamo nessun telespettatore. No, ma io volevo sapere una cosa. Spieghiamo ai telespettatori se autonomia contrasta con l'unità d'Italia, cioè possiamo avere una regione autonoma e contemporaneamente appartenere all'Italia, perché credo che molti malintesi nascono da questo concetto. Prego. Credo assolutamente di sì, lo dice la sentenza 118 del 2015. No, ma lo dice i veneti, cosa dicono? Ma i veneti secondo me quando hanno appartengono votato all'Italia, ma sono d'accordo con Boron, quando sì. hanno votato, che è un fatto secondo me di cui dobbiamo anche appropriarci culturalmente e mentalmente. Ed è una cosa importante. Il 22 ottobre non si è votato solo per l'autonomia, era un voto di popolo, del popolo veneto, evidentemente che riteneva di esprimere una scelta di responsabilità. Io parlo di scelta e responsabilità, che in questa fase hanno detto vabbè, ci hanno concesso solo di votare sull'autonomia, votiamo sull'autonomia, ma non dimentichiamo mai, professore, e anche i telespettatori lo sanno, che illustri sondaggisti, citiamo professore questo di Vicenza, come si chiama, che fa sondaggi per la Repubblica, adesso mi sfugge il nome, Diamanti, Ilvo Diamanti, su Repubblica, ancora 2015, aprile 2015, ha fatto un sondaggio a fronte di una domanda secca rivolta al popolo veneto e singolarmente quindi ai votanti. Cosa voteresti di fronte a un quesito che dice vuoi che il Veneto diventi una repubblica indipendente e sovrana? Voteresti sì o no? Quasi il 60%, 56-58% in diversi sondaggi, ha detto voterei sì.
Questo è lo spirito, è quello spirito identitario che abbiamo in qualche modo sentito tutti, ma voi che avete anche come televisione locale, ma non solo locale perché è importante, seguito quel voto, ma avete percepito l'anima dei cittadini che andavano al seggio, la gioia di andare a votare il 22 ottobre, è stata una cosa contaminante, il senso identitario di cui abbiamo parlato prima, l'appartenenza, è che non abbiamo la forza politica per tradurlo in atti concreti, tant'è vero che mi consenta dottor professor Casio, con il 98,2%, se io fossi come avvocato in una trattativa privata e il mio interlocutore è lo 1,8%, gli metti anche delicatamente un pugno sul tavolo e dici: scusi amico, cosa hai da trattare? Cosa hai da trattare con il 98,2? Devi solo dirmi in che tempi mi dai le competenze, le funzioni, come una bella trasmissione che abbiamo fatto qui a TV7 Triveneta con l'assessore della Lombardia Galli, Stefano Galli, che tra l'altro è un docente anche universitario, persona competente e equilibrata. Ha detto attenzione, perché lui ha distinto, oltre alle materie, ha scorporato le funzioni delle materie, perché a fronte di 23 materie il suo assessorato ha individuato tra 120 e 130 funzioni, perché là i burocrati giocano a buttar giù tutto quanto il pacco e far fallire l'autonomia. Quindi voglio dire, noi abbiamo la forza del voto. Il 22 ottobre è stato dirompente. Io vorrei che uno va in trattativa sereno, perché se io ho il 98% di consenso, ma cosa vado a trattare? Io avrei detto, scusi Trivellato, avrei detto al mio interlocutore statale, no, quando era Bressa: ma scusami un attimo, tu devi solo dirmi se il Veneto è carente delle condizioni per pretendere tutte le 23 le materie immediatamente, e mi dici allora perché è carente, dove è carente, e allora io discuto. Se no con 98,2 devi solo stare zitto, devi solo dirmi te lo do in 2 mesi, in 3 mesi, e invece siamo qui da un anno e temo, come diceva qualcuno, perché è una considerazione intelligente, che dovremmo attendere tempi lunghi, anche se il governo a Roma è un governo amico. Io credo alla Stefani, ma credo che la Stefani è imprigionata da una burocrazia che è ancora padrona del sistema, padrona delle scelte politiche. I ministri non comandano quanto i burocrati, e allora dobbiamo essere solidari con loro. Ci vuole un'azione di forza della regione, perché se la regione è d'accordo col ministero, col ministro Stefani, i burocrati devono saltare, devono cominciare a fissare un'agenda, devono cominciare a fissare dei passaggi. Sì, ma perché? Ecco, c'è un particolare. Per personale, risorse e funzioni. C'è stato un referendum e arriviamo a oggi che quasi non se ne è parlato, se non raramente. Allora, domando, perché non vengono coinvolte le persone che sono effettivamente desiderose di questo passo in avanti della Regione Veneto? E a chi dobbiamo far conto se non dei cittadini stessi? E perché la classe politica non promuove, per esempio, i comuni? Perché i comuni non promuovono delle attività che siano esaustive e creino una forza, una capacità decisionale? Perché quando le cose vengono dalla gente, poi alla fine la politica deve tenerne conto, perché ogni tanto si va anche a votare. Bravo. Allora, un conto è fare la campagna elettorale dicendo il Veneto, autonomia e tutto il resto, e poi lasciarla un po' alla deriva. E un conto invece, comunque vada il governo di Roma, che sappiamo quello che è, comunque stimolare quotidianamente, mensilmente, attraverso una serie di iniziative. Ecco, vorrei una risposta a che cosa, non quello che non è stato fatto, non mi interessa andare indietro, cosa si può fare nei prossimi giorni, nei prossimi mesi, mettendo questa televisione a disposizione, perché metteremo nel nostro tormentone che si chiama Memento, ogni settimana andremo a ricordare chi ha fatto qualcosa e chi non sta facendo niente. Ecco, ma vorrei sentire dal sindaco cosa gli ispira questa domanda. Sì, trovo sicuramente giusto che il motore debba essere quello del cittadino, attraverso l'ente locale, attraverso i propri amministratori, quelli che ogni giorno vivono in strada con il cittadino. Ed è su questo che proprio anche come ANCI Veneto, e sottolineo ANCI Veneto, abbiamo lavorato e stiamo lavorando
non esclusivamente nell'ambito dell'autonomia, ma bensì con tutte richieste anche nella legge di stabilità, tutte richieste che portino autonomia agli enti locali. Io credo che comunque ANCI Veneto con la Regione Veneto dovrebbe lavorare più a stretto contatto. Non dovrebbero, personalmente li sento ancora come due enti abbastanza divisi, con percorsi seppur paralleli però non coincidenti, ecco. A me piacerebbe, ma credo che anche da parte, posso parlare anche per il Presidente, per Maria Rosa Pavanello, abbia questa intenzione, perché è un po' la nostra volontà, insomma, di camminare assieme alla Regione Veneto per riuscire in questi obiettivi, nell'obiettivo che prima si diceva, no, meglio niente che, cioè meglio qualcosa che niente. Io sono d'accordissimo su questo, cioè non potevamo sicuramente pretendere che con una battaglia di un referendum, seppure al 98%, il governo, qualsiasi esso sia, anche l'attuale, ci dia il giorno dopo tutte le deleghe. È inconcepibile, sapendo come funzionano le cose, con i burocrati e con tutto quello che ci sta dietro. Perché non è solo una questione politica, non è solo una questione di amministratori, ma è anche una questione di interessi nel paese. Confindustria, tutto il resto che ci sta dietro, ecco. Quindi io spero, ma non ho dubbio, che su questo si va a lavorare insieme, ANCI Veneto e Regione, avremo sicuramente maggiori risultati, perché gli enti locali vogliono questo. Come ho detto prima, hanno voluto il referendum, cioè hanno partecipato al referendum in maniera pesante, e vogliono continuare in questa strada. Ecco, secondo lei questa autonomia potrà porre un freno anche a quello che è il fenomeno, come dire, delle richieste dei comuni di confine, ad esempio, di passare alle regioni limitrofe? Guardi, io credo che, che anche poi il non solo li limiteranno, ma lo fermeranno se si arriva a un'autonomia concreta. Si fermerà perché, guardi, una regione come il Trentino oggi è un po' invidiata, ma perché? Perché ha le risorse economiche, ma non perché ha dei cittadini che sanno investire, cioè sanno far fruttare il lavoro dei propri cittadini. Faccio un esempio: l'anno scorso sono andato 2 giorni in un hotel soggiornare in Trentino. Arrivo alle 2:30 del pomeriggio, l'hotel era chiuso. Stiamo parlando di un hotel a 4 stelle. L'hotel era chiuso, si apre alle 4 del pomeriggio. Cioè, qui nel Veneto non esiste una cosa del genere. Cioè, loro lo possono fare perché, d'accordo, non era un momento di, non so, non era Natale, non era stagione. Ecco, però qui nel Veneto non succede questo. Cioè noi abbiamo sicuramente un passo in avanti, noi, e penso alla Lombardia, abbiamo sicuramente un passo in avanti rispetto alle altre regioni, e quindi c'è proprio una struttura, c'è proprio il tessuto sociale nostro che sicuramente fermerebbe i comuni che oggi vogliono andare dall'altra parte solo per una questione economica. Se anche qui avessimo l'autonomia, è automatico che si rimane in Veneto, perché nel Veneto, secondo me, la gente sa far fruttare meglio il proprio lavoro. Sì, ma quel 98%, torniamo un attimo indietro, chiedo a Palmerini, quel 98% non si sente abbandonato in questo momento dove c'è stata questa risposta, perché molti di noi si sono domandati chissà quanti andranno a votare. Cioè, il giorno prima ci si domandava, quello stesso qui in televisione, non si aveva
contezza di quelle che sarebbero state poi le adesioni al voto. E invece c'è stato. Ma da quel momento là, dove c'è stata una risposta massiccia, perché poi si cade tutto nel silenzio, quindi non si sentono abbandonati i nostri veneti che sono andati a votare? Sì, io credo che fosse stato detto che a settembre di quest'anno ci sarebbe stata l'autonomia. Arriveremo a fine ottobre con il disegno legge che poi dovrà andare in Parlamento, eccetera. Purtroppo io faccio sempre la Cassandra e sappiamo che Cassandra purtroppo aveva anche ragione, spesso e volentieri, se non sempre. Noi siamo nel paese dove il referendum sulla responsabilità dei giudici, il referendum sulla privatizzazione dell'acqua, il referendum anche quelli sui comuni. Sappiamo che il politico da solo non combina niente, perché c'è una struttura burocratica che riesce, è una sabbia mobile. Allora, perché non utilizziamo quel 98% che è andato a votare? Questa è la mia domanda. Si sentono abbandonati per conto mio? Sono andato a votare, non si serviva a niente. Sì. Ecco, prego. Se posso rispondere un attimo velocemente alla domanda che aveva fatto inizialmente, cioè sul discorso del pericolo dell'unità d'Italia. Io credo che l'autonomia in sé non sia mai un problema per l'unità di un paese, anzi al contrario è un rafforzativo. Infatti se andiamo a vedere perfino in Sud Tirolo non è che vorrebbero più di tanto andarsene, perché con la loro autonomia stanno meglio qui che non fossero parte dell'Austria. Fra l'altro fin dall'inizio, prima dell'unità d'Italia, col trattato di Zurigo si prevedeva un'Italia federale, per cui è nel DNA dell'Italia, dei paesi, degli ex stati preunitari, avere la propria autonomia. In questo senso i veneti, se li chiami, gli dici vuoi autonomia? 98%, vuoi indipendenza? 60% di sì. Cioè il Veneto è ancora Veneto fin tanto che ci sono i veneti, perché i figli se ne fanno pochi, i contributi per la maternità non ci sono, eccetera eccetera, e per cui abbiamo forse ancora una ventina d'anni per poi dirci siamo veramente minoranza numerica, no? Però io vedo che purtroppo in Italia, se arriverà questa autonomia, secondo me sarà un inganno che ci farà costare ancora di più, ma io lo ripeto sempre, non è sul tavolo la riduzione delle tasse dei singoli, saranno tanti affari in più da gestire per la regione, molti lavori in più, si spera che verranno fatti meglio, ma non è assolutamente scritto da nessuna parte che eventuali risparmi si tradurranno in riduzione di tasse o miglioramento di altri servizi. Per cui... Allora Bologna. Ci sono varie cose alle quali è chiamato a rispondere. Io ribadisco quanto ho già detto, cioè che tanto dobbiamo stare a guardare, no? E guardare ovviamente aspettare quello che è il testo della legge. Sì, giustamente, come è stato detto, il 98% si aspetta un risultato, e sono convinto che anche il 98% del risultato se lo aspetta. Nessuno aveva mai detto settembre, cioè il punto definito è che ci sia entro, no? Si parlava di ottobre, può darsi che qualche settimana di differenza ci sia, ma era quello di presentare la legge affinché poi iniziasse l'iter di discussione e di approvazione. E sono convinto che nel momento in cui la materia di delega arriva in autonomia con le risorse da gestire, insomma il Veneto ha dato prova, no? Di saper fare con la sanità, di avere ovviamente un sistema più efficiente e più capace. Arriverà anche personale da Roma? È normale, viene trasferito il personale competente alla gestione di quella delega. Fosse che ne so, trasporti, vengono trasferite le strutture degli uffici competenti per la gestione con il relativo budget. Certo, perché quindi comporterà un aumento dei costi di gestione, chiaramente, no? Ma con il relativo budget. Quindi secondo voi verrà trasferito il personale da Roma a Venezia, per dire? No, perché ci sono già io non penso che i burocrati di Roma vogliono andare via da Roma, ma ci sono già alle nebbie, nel territorio ci sono già le parti competenti del sistema statale. Sì, ma spostare le persone ci sono già, se pensiamo al lavoro, una delle deleghe, o alla parte scolastica, ecco, quella più determinante è la parte scolastica, è già qui nel territorio, no? I provveditorati, gli insegnanti e quant'altro possa essere trasferito. Pensiamo solo cosa vuol dire trasferire la delega
in Veneto all'istruzione, con l'introduzione nei programmi scolastici della storia veneta, sì, il fatto di dare risveglio. No, cioè io credo che a breve termine. Cosa? Un investimento a breve termine, se domani mattina cosa facciamo? Beh, l'investimento è quello di ottenere le deleghe, sì, di portare a casa le deleghe e ovviamente la questione è a breve, ma portare a casa le deleghe per fare quello, poi mettere in pratica quello che è stato firmato lunedì. Cioè, io ad esempio, mi creda, una delle cose che ritengo più importanti proprio per quello che si parla di identità sia quella ad esempio di avere la delega all'istruzione, che non sarà semplicissimo, perché è dove poi formi e radichi nel profondo quello che è la cultura e l'identità del territorio, per poter puntare magari perché no, a un'autonomia molto forte. Guardate che il Trentino, lasciamo stare il Trentino, Bolzano, parliamo della parte autonomista di Bolzano, non è proprio così il fatto perché c'è scritto autonomia che gli vanno a dire o gli vanno a togliere quello che poi è stato promesso, è stato scritto, perché quando si fanno le leggi e quando c'è la conferenza Stato-Regione, che si fanno le leggi, che si parla di regioni a statuto ordinario, regioni a statuto speciale e regione autonoma di Trento e Bolzano, viene ogni volta specificata, l'unica parte di questo paese, che è Bolzano, che può, anzi molto spesso non diventano attuative le leggi dello Stato, è proprio a Bolzano, hanno delle autonomie particolari in ambito scolastico, in ambito sanitario, che possono derogare le leggi dello Stato. Perché sono una minoranza nazionale? Sono minoranza, ma cioè il problema, per carità, poi la vediamo magari diversamente, ma il problema è che se io punto a 100 e non riesco ad ottenere nulla, chi ho fatto votare il 22 di ottobre e si accorge che non arriva a nulla, non lo porti più a votare neanche per la bocciofila il giorno dopo in autonomia. No, io penso l'esatto contrario e ne do la prova con quello che è avvenuto. Se noi non puntavamo un referendum su indipendenza, non sto dicendo, io sto dicendo la parte dopo. Ma è la stessa cosa. Sto dicendo la parte dopo. Sì, no, ti ho capito, ma sei molto chiaro fortunatamente, ma è la stessa cosa. Tant'è vero, diciamolo nuovamente, ed è la prima considerazione che abbiamo fatto. Il progetto di referendum per l'autonomia non era nel programma politico di nessuno dei due partiti, certo. Allora, se non c'era qualcuno come noi che puntava all'indipendenza, è venuta fuori la via di mezzo autonomia, e non era di nessuno. Questo è il punto, perché io temo che qui si giochi a fare politica sul consenso, come diceva il professor Casa, dei cittadini, e lo diciamo subito, non perché sono indipendentista convinto, ma anche le altre esperienze, per esempio quella della Catalogna, dimostrano che o punti in alto e dopo lo fai diventare un fatto di democrazia, perché qui il problema è inutile che noi ci impegniamo con diligenza, con saggezza a discutere le autonomie e le competenze. Il problema in Italia è di democrazia, perché non ci hanno lasciato votare, perché non fanno votare i catalani, li hanno presi a manganellate. Allora io voglio che in Italia, nel Veneto prima di tutto, perché chi ha una identità deve far valere una ragione democratica, in Europa dove si girano dall'altra parte, ma sapete l'Europa scoppierà per deficit di democrazia, non può voltarsi dall'altra parte di fronte alla realtà catalana. Allora questo non è un punto politico, la questione è Trivellato, è politica, non c'è, i burocrati li sconfiggi col voto, con la democrazia. Esatto, ed è una cosa... Quindi devi puntare in alto e anche insistere sul voto alto, l'indipendenza, l'autonomia non verrà mai, è un fallimento in partenza. Io la sostengo per far verificare a chi ci credeva in buona fede che è un fallimento. Le tempistiche, una volta presentata la legge... I tempi, bravo. Le tempistiche quali sono? Bravo. Allora adesso ipotizziamo che il 22... Scusi, gliel'ho letto Trivellato, non è che voglio prendermi spazio, ma già la preintesa che è scritta dai burocrati, è scritta benissimo. Ma preintesa io me la sono studiata, chi ha fatto questa preintesa erano i burocrati, me la sono studiata, è scritta da gente che di penna giuridica è raffinatissima, è scritta benissimo in punto di diritto, e l'articolo 2 dice durata.
Ragazzi, ve la do per 10 anni, addirittura la verifichiamo more intermedie e poi la possiamo addirittura eliminare, cessazione definitiva. Cioè l'autonomia è una cosa ottriata, concessa dal principe, te la do oggi che sei un po', che hai il 98,2, domani che scende il 98 me la riprendo tutta e zitti. Ecco perché l'autonomia non va da nessuna parte. Veneti, svegliamoci. Io ormai sono un moderato, però sono determinato, ho la ferma convinzione per la conoscenza tecnica, per la fatica politica che da 28-30 anni ormai che lo fa. Sta invecchiando. No, so più energia di prima, professore, ma non vede che ho energia da 20. Telegrafico, perché dobbiamo chiudere. In un mese approvano la legge di delega. Se vogliono, l'abbiamo già visto in diverse situazioni, in un mese lo fanno. Se vogliono arrivare fino a gennaio, se la prendono pure con calma. Da gennaio in poi sai già che... Faccio una proposta al volo, non mi dica di no. Propongo un fondo per chi fa la migliore tesi di laurea sulla storia del Veneto ogni anno. La regione, tanto sono pochi soldi, sono qualche migliaia di euro, decide di mettere a disposizione per le 3 tesi più interessanti 1, 2, 3, una cifra che sia premiante per una ricerca di questo genere, e allora coinvolgiamo le università del Veneto e incominciamo a dare un po' di nervo. No, è una cosa improvvisata, ma potrebbe essere un'idea. Certo, tutto ciò che porta a risvegliare. Quindi ce l'abbiamo questa cosa? Sì o no? Guardi, io sono abituato a dire nella vita ce l'ho quando ce l'ho veramente. L'impegno me lo dà il suo impegno. Io guardi, per il fatto di proporre una cosa del genere può contarci, cioè non è poi ovviamente non sono, sai che non sono da solo, non ho dubbi che trovo appoggio da parte del mio gruppo, su questo non ho dubbi. Poi immagino insomma che anche qualcun altro, cosa che sarebbe interessante per creare attenzione sul Veneto e conoscere il Veneto, utilizzare i media, ma soprattutto io ho visto che hanno fatto delle puntate su Venezia, no? Ma erano di una stucchevolezza unica, la solita storia del solito doge che lì qua dormiva, qua faceva, quell'altro faceva così, eccola. Non è storia di Venezia. E quindi proporre, ma una volta c'era un fondo per la produzione di cortometraggi e lungometraggi sulla storia e sulla vita di Venezia. Io non vedo film su Venezia, se non Morte a Venezia, che sta solo i cosiddetti, no? Ecco, l'unica cosa che potevano astenersi dal fare era proprio questa. Ecco, questa potrebbe essere un'altra iniziativa perché la gente viva, ci sia una cultura, gente che produce, che abbia una cultura sulle tradizioni venete. Voi avete un archivio molto ricco delle tradizioni venete, mettetelo a disposizione e le mettete in rete in maniera tale che la gente capisca chi è, il concetto di appartenenza. Insisto su un concetto: Venezia punto franco, si pagano poche tasse, immediatamente ripopoliamo Venezia e quando i veneziani tornano a Venezia e amano Venezia, Venezia rifiorisce perché Venezia è diventata quello che è perché c'è la gente che gli voleva bene. Certo. Allora, prego. Mi permette solo, a parte questo, per dire una cosa. La sfida che è stata fatta il 22 è stato aver messo il quorum. Certo. Cioè, ricordiamo che al referendum c'era un quorum. Perché è stata l'unica che ci ha messo, perché la Lombardia non aveva il quorum. Il fatto di sfidare il popolo, no? nel buon termine ovviamente, il fatto di sfidare il popolo e dire bene, per una volta, istituzionalmente parlando, perché poi i gazebi li possiamo far tutti, ma istituzionalmente parlando, per una volta hai la possibilità di determinarti e dire io sono veneto, perché il concetto era quello lato politico. Mettere il 51%, mettere il 50 più il 15, mettere il quorum
come soglia, quando siamo anche in una fase dove molte elezioni e referendum non lo raggiungevano nemmeno, cioè c'è la difficoltà di arrivare al quorum, è stato un atto molto importante alla cui responsabilità e ovviamente appartenenza hanno risposto i veneti in massa, perché è vero che c'è stato il 57-58, ma con l'AIRE che non c'è stato riconosciuto e quant'altro siamo oltre il 60, perché ne hanno fatti di sgambetti che metà bastano, e alle 5 di pomeriggio, quando si è arrivati che c'era il quorum superato, che su tutte le reti pubbliche di televisione, radio e i social dicevano abbiamo raggiunto il quorum, la gente si è fermata, io che ero di Sesi mi ricordo non arrivava più, se no arrivavamo a molto di più quello, quindi non sottovalutiamo ciò che è avvenuto il 22 certo. E a quella non sottovalutazione ovviamente politicamente bisogna rispondere con i fatti, questo sono certo. Certo, sulla questione torneremo sicuramente e avremo modo ovviamente anche di informare i cittadini su quelli che sono i progressi verso questa... No, ci arriveremo ogni settimana perché lo mettiamo nel tormentone, ogni settimana avremo uno di voi come ospite che viene a e parlarci. ricorderemo alla gente che è bello essere veneti ed è importante che questa regione progredisca e che abbia i meriti che si è guadagnata in tutti questi secoli. Bene, grazie allora a Fabrizio Boron, grazie a Loris Palmerini, grazie ad Andrea Martellato e grazie ad Alessio Morosini per essere stati con noi. A voi, buonasera. Adesso il consigliere Boron non ci saluta ma resta con noi perché sarà il nostro ospite nella rubrica del Memento, dove parleremo ancora di burocrazia e di opere, perché parleremo dell'ospedale, del nuovo ospedale di Padova, tra poco, dopo la pubblicità.